Buongiorno e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. In apertura la situazione attuale all'aeroporto di Catania dopo l'incendio divampato nella tarda serata di ieri al Terminal A. L'intervento dei vigili del fuoco si è concluso alle 5:40 di stamattina, una notte di fiamme, fumo e indagini. La Procura di Catania ha aperto un fascicolo senza indagati. Si ipotizzano i reati di incendio doloso e incendio colposo. La SAC intanto ha comunicato che lo scalo rimarrà chiuso almeno fino alle 14 di mercoledì 19 luglio. Diversi anche i voli cancellati da e per l'aeroporto etneo. Operazione Vincolo stamani all'alba a Palermo, 20 le ordinanze di custodia cautelare messe a carico di soggetti ritenuti affiliati al mandamento mafioso di Porta Nuova. Le accuse riguardano associazione per delinquere di tipo mafioso, estorsione, associazione per delinquere finalizzata al traffico di stupefacenti, spaccio di droga, ricettazione, favoreggiamento personale e porto abusivo di armi. La Procura della Repubblica di Gela ha avviato un'azione penale per il reato di atti sessuali con minorenne contro un uomo residente a Gela, un frequentatore assiduo e figura prominente in una parrocchia della città. Un giovane avrebbe reso dichiarazioni affermando di aver subito fin da quando aveva 12 anni abusi protrattasi per anni da parte del formatore della parrocchia, più grande del ragazzino di 10 anni. Ed è tutto per questa edizione, nuovi aggiornamenti e dettagli sul nostro sito www.newsicilia.it. Arrivederci e a più tardi.